quartiere tutti con les. Sotto tornato e avvia l'occhio in guerra, lamento il tiro tempo andato e l'apposento antico incaraggiato. E me paro tutti torna creatura in canzone di corti aprite quando inizia pura rete pochi vita correndo il riparo e le tre soglie i ridini di italiani tutto poco era la benzina a tempo che benvenuti a questo nuovo appuntamento con la cultura e ancora una volta con la musica e con Beppe Dettori qui al Teatro Civico di Sassari per un festival particolare molto interessante che ora andremo a vedere per voi amici di Catalan TV e quindi Beppe Dettori, eccoci qui, grazie ancora per... Grazie a te Bruno e a Catalan TV allo stesso tempo per darci questo spazio promozionale molto utile, salutare soprattutto. Assolutamente. Il festival... Entriamo infatti in questo festival così particolare. Tu vieni da un altro festival e sei sì, noi abbiamo seguito, potete rivederlo anche sul canale YouTube. Cordas, certo. Ma questo è un appuntamento differente. Beh, questo sì, perché è un festival un po' più inclusivo, parlo di generi musicali, non è settoriale come la world music, no? C'è anche la world music, ma c'è anche il folk, il jazz, il blues, il rock, il punk, il progressive, la musica folk d'autore. Quindi abbraccia tante espressioni musicali però che prendono il via dalla Sardegna, dal nostro territorio. Poi ci sono anche alcuni che vengono ospitati come Gatto Pancieri, per esempio. Che questa sera è qui a Sassari, al Teatro Civico, e che poi a settembre ci sarà Giovanni Seneca, che è il chitarrista di Monio Vadia, a Stintino, che è una delle ultime tappe. Che noi abbiamo già conosciuto, con Catalan noi abbiamo già conosciuto, e quindi un altro grande artista. Sì, un altro grande artista. Mubin Dunen, l'artista curdo-turco che sta lavorando con Raul Moretti, un nuovo album che è appena uscito, e promuoveranno questo lavoro proprio nel nostro festival. Hanno già iniziato il 9 maggio all'O Teatri, dove abbiamo iniziato in aprile, l'11 aprile, e il 10 c'è stata un'anteprima fantastica alla casa di riposo Paolo VI qui a Sassari. Una fantastica emozione e magnifica pulsione che ci è arrivata non solo a noi, c'era anche Maria Giovanna Cherchi che cantava assieme, per le persone che c'erano lì di fronte, che erano gli anziani che sono diciamo in stanza alla casa di riposo Paolo VI, e ci hanno restituito l'entusiasmo che travisava dai loro occhi. Insomma. Molto bene. Quindi un festival che dura per un diverso periodo, fino a quando? Da aprile fino a settembre. Fino a settembre, e che si, conforma a questa bella identità di solidarietà che anche stasera qui al Teatro Civico di Sassari è appunto, possiamo dire, uno degli emblemi del festival. Non so se sto esagerando nel dire questo. Quindi è un festival che richiama anche questa dimensione sociale, questa dimensione appunto della solidarietà. Dici qualcosa, ne hai già accennato alcune cose, ma parlaci anche dello specifico. L'incasso intero, che non è a biglietto ma è a donazione. Il concerto di stasera. Il concerto di stasera di Gatto Pancieri è quello di Beppe Dettori, che ripresenta Ponimente a me, l'album inturitano sassarese a tutela delle lingue minoritarie. L'incasso verrà restituito all'Associazione per le cure palliative domiciliari Amici di Gianni Brundu per i malati oncologici. Perfetto. E quindi una forte spinta di solidarietà. Noi siamo molto felici di farne parte di questa cordata. Comunque il concerto sarebbe stato gratuito.
È chiaro che se si può Contribuire, ovviamente, certamente. per E una quindi causa così. anche noi di Catalan vi spingiamo un po', insomma, e anche io personalmente vi spingo a queste bellissime iniziative che vi portano anche a capire qual è il rapporto tra la musica e gli artisti che in musica fanno comunicazione, una comunicazione quindi solidale, una comunicazione culturale a 360 gradi. E questo è anche uno dei tuoi meriti. Grazie. In più rispetto a quello che fai e che hai fatto e che hai dato alla musica e che continuerai a dare, ma questo è importante e io ormai da anni insomma ti conosco e lo voglio rimarcare. Io voglio sottolineare però che senza l'aiuto, come la data di oggi, la Proloco di Sassari, il Comune di Sassari e tutte queste entità che hanno contribuito, che continuano a contribuire. Vediamo differenti comuni anche della città metropolitana, Assolutamente. comuni di Ozzina, di Sorso, vediamo anche di Connesa che non è della città metropolitana, Sì, ma è importante anche. Connesa, Iglesias, Montevecchio, Cuspini, alcuni ne mancano. Perfetto. Quindi, come vedete, e ritorniamo appunto al favore di Camera, come si dice, come vedete c'è una struttura dietro che supporta tutto questo, quindi dà voce maggiormente. Insomma, l'artista ha necessità anche di Senza questo aiuto noi non potremmo fare questi eventi itineranti in tutta l'isola. Infatti dopo questa data continuerà il festival il 25 a Sorso, al Palazzo Baronale, Perfetto. assieme a Angelino De Logu che ha musicato le poesie del sindaco Bonfigli, ex sindaco di Sorso. E faremo proprio una serata dedicata alla lingua turritano-sassarese. Il 27 invece saremo con un format più da festival, da rassegna, a Olbia, il cortile dello Scolastico, con una serie di artisti come Daniele Gala, Mauro Mibelli, Solo Sofia, che è una giovane pianista, cantante, una giovane promessa della musica sarda, Mubin Dunen e Raul Moretti, che rappresentano Anima Vibrante, e il nostro ensemble, Beppe Lettori Ensemble, che avrà come guest Raul Moretti e anche Mubin Dunen, quindi faremo delle cose insieme. Ci saranno delle sonorità pazzesche perché Mubin suona il santur, il duduk, e quindi verranno fuori delle sonorità spaziali. Con la musica che ci segue, perché qui ancora il soundcheck sta dando quella che è la base stessa alla serata di stasera qui al Teatro Civico di Sassari. E volevo chiederti, Beppe, però insomma bisogna anche parlare di questo tuo ensemble, di questo tuo gruppo, perché ci sono anche dei nomi che a te ovviamente sono vicini, no? Dal punto di vista affettivo, ma ci sono anche altri artisti. Allora, parlaci. Giovani soprattutto, c'è Irene Sini che è mia moglie, ma che ha scoperto, ha riscoperto anzi questa verve di cantare, di occuparsi di musica. C'è mia figlia che ha 23 anni, è Manuel Pagliaro, mia figlia si chiama Eleonora Dettori, Che suona. che è musicista, oltre ad essere bassista è anche una grande cantante, e creiamo un ensemble vocale che vorremmo portare avanti anche per altri progetti, no? Un po' anche più sacri a volte. Tipo il Concordo Sassarese. Va bene. Ha fatto questa, ma più in là vedremo qualcosa di più. Esatto. Intanto noi ci proveremo. Perfetto, vediamo che cosa accadrà, ma ritorniamo a te e al tuo ensemble. Ci sono anche uso la parola turnisti per capirci, certo. ovviamente Ci sono anche con le persone. Dei musicisti che sono attivamente, come Paolo Cartamantiglia al sax soprano, Marcello Canu alla batteria e percussioni, Eleonora appunto che suona il basso e canta, Massimo Satta che è una new entry, ci conosciamo da oltre 20 anni, è musicista sopraffino, soprattutto uno delle persone più fidate di Mogol, di Giulio Rappetti Mogol. Infatti lavora spessissimo con lui e con tutte le produzioni che passano attraverso il chat. Averlo quindi in questo ensemble è un acquisto pazzesco. Poi oggi non c'è purtroppo, ma c'è anche Martino Roggio, che è un'altra perla che abbiamo qua a Sassari. Assolutamente vero. Un fuoco di Sant'Antonio della chitarra. È vero. Quindi, come vedete, amici di Catalan TV, la dimensione insomma, artistica si apre anche all'incontro con altri artisti e che danno quindi anche insomma una visione differente a quella che dalla tua mente, dal tuo cuore, dalla tua animas viene fuori
per questo bel festival. Sì, Animas è proprio questo. Animas, radici e futuro. Radici Due e futuro. parole finali su questa scelta. Sì, perché radici e futuro? Ecco. Perché nasce per esaltare le nostre radici inizialmente, esattamente 7 anni fa. Poi coinvolgendo entità giovani che hanno necessità di espressione, è chiaro che sono il futuro. Quindi radici e futuro. Il futuro si basa sullo studio delle radici e viceversa. Bellissimo. Quindi quest'anno avremo come ospiti speciali in una delle tappe all'Argentiera, sia il 31 luglio che l'1 agosto, i tenores Fizza de Sardegna, che sono i tenores al femminile, che è la prima volta che si esibiscono proprio nel nostro festival, e questo ci fa molto, molto piacere. Ma ci sarà anche, che ne so, Irene Locche, Gavino Locche, due personaggi che hanno lo stesso cognome ma che fanno musica diametralmente opposta. Uno fa blues e l'altro fa progressive picking. Poi il John Gommo de Noartri. Perfetto. Allora, amici di Catalan TV, noi salutiamo Beppe Dettori, io ti saluto personalmente, ti faccio i miei migliori auguri per questo festival. Grazie, Bruno. Animas, Radice e Futuro 2026. Andate, vedete, riscoprite anche... Seguiteci sui Perfetto, social. perfetto. Riscoprite anche quello che è il senso stesso di stare a contatto con gli artisti e ascoltare attraverso l'orecchio, anche l'orecchio appunto dell'Animas, quello che persone come Beppe Dettori offrono, regalano a tutti noi. Amici di Catalan TV, siamo ancora qui dentro la bellissima cornice, antica cornice di Teatro Civico qui a Sassari, e abbiamo Gatto Pancieri qui per noi, e noi ti ringraziamo, ci stiamo dando del tu. Grazie a te, figurati, sempre del tuo, Per questo inizio di tour sardo, posso dire così? Sì, quest'anno sono stato a Cagliari, ad Assemini, stasera sono qui a Sassari, domani sono a Golfo Aranci. Perfetto. E devo dire che poi, sai, ogni anno butta in modo diverso. Quest'anno è un anno buono per venire in Sardegna, io sono sempre contento perché sono molto legato a questa terra, alla musica, anche alla tradizione della musica. Mi trovo bene con i musicisti, ho avuto parecchi musicisti durante la mia carriera sardi che hanno portato nella mia musica i loro colori, e quindi è un po' come tornare a casa, no? È un posto dove io mi trovo subito bene. E il legame con questa terra c'è anche in un legame, ovviamente, di amicizia, ma anche di amicizia artistica, con Certo. Beppe Dettori, Beh, per certo. questo Festival Animas, Radici e Futuro 2026, e il tuo concerto, la tua esibizione di questa sera, di che cosa parlerà? Che cosa ci farai vedere? La cosa interessante di questa sera è che Beppe con la sua band ha imparato dei brani miei che già suonava, perché lui ha fatto dei tour con me, Certo. però anche ha coinvolto tutta la sua Certo. band, e hanno imparato alcuni pezzi miei, e quindi inizierò proprio il mio concerto a due, il mio e quello di Beppe. Prima Beppe farà il suo concerto, poi però quando inizierà il mio non è che ci sarà Gatto senza più Beppe, ma inizierà con 3 brani del mio repertorio, 3 brani piuttosto importanti, Mia, Un qualunque posto e Abita in te, suonati da loro con i loro colori. Poi ci sarà un momento recital, cioè dove io da solo, anche con la chitarra, farò alcuni successi della mia carriera, anche canzoni che ho scritto per altri, non so, Vivo per lei, C'è da fare, che ho scritto per Giorgia, e poi sul finale ci sarà una sorpresa, perché io ho imparato una canzone in dialetto sassarese, In lingua sassarese, in lui lingua, dice. giusto? In lingua sassarese. In lingua sassarese, e speriamo di non far figure, No, ma l'ho assolutamente. studiata, e quindi ci sarà poi la reunion finale, sempre con Beppe e i suoi musicisti. È proprio un doppio concerto che fonde le esperienze, le varie culture, come è giusto che sia questa manifestazione. Quindi c'è un'unità di intenti artistica, ma Assolutamente. anche un'unità di intenti Umana. solidale. Sì, c'è anche... Perché c'è- questo, noi certo. l'abbiamo già detto con Beppe precedentemente, c'è questa intenzione vera, viva, seria di avvicinarsi alla solidarietà e di dirlo anche alle Assolutamente. gente e al pubblico. Beh sì, c'è uno scopo solidale importante, e queste cose si possono fare solo se c'è il piacere anche di farle. Quindi la Perché musica è un conduttore naturale. È per naturale, questo. sì, è tutta una serie di piaceri. Cioè, un altro dei motivi è che nella band di Beppe questa sera c'è Massimo Satta, che ha suonato con me 11 anni.
11 anni di carriera sono una vita, Assolutamente i sì. viaggi fatti insieme, le esperienze, abbiamo suonato in TV dappertutto. Quindi tutte queste cose hanno fatto sì che quando poi ho saputo che c'era anche questo scopo solidale, ho detto no, ci andiamo, perché è una cosa che fai proprio per il piacere di farla. Poi ci sono altre cose che le fai perché lavoro, perché è sempre bello, però è lavoro, però è lavoro. Assolutamente. Dal 1986 ad oggi sono 40 anni dalla tua prima uscita, il tuo primo debutto, se non sbaglio. Sì, Ho studiato bene? Sì, ero un bambino, ero proprio un bambino. Ecco, però insomma in 40 anni hai anche avuto la possibilità di dare tutta la tua anima, tutto il tuo modo di vivere i testi anche ad altri artisti. Vuoi dirci Sì. qualcosa nel merito per i nostri Ho amici? iniziato a fare il cantautore nel 91, poi in realtà in modo proprio col successo. Certo. Nell'86 è stato un primo approccio a Sanremo Certo. Giovani. Però poi dal 91 le cose si sono fatte serie perché ho fatto i miei primi dischi da cantautore, ma Mina ha scelto una mia canzone quell'anno lì, e quindi in Italia si sono un po' accorti che c'era questo ragazzo che cantava le sue canzoni ma che poteva anche scrivere delle canzoni che potevano andare bene a delle voci importanti, e da lì sono susseguiti le collaborazioni con Morandi, con Giorgia, con Bocelli per esempio, con cui ho scritto 2 canzoni, una delle quali è Vivo per lei. Infatti, grande successo, conosciuta ovviamente in da tutto il mondo. tutti, insomma. E quindi continua questa roba, questa doppia strada di Gattoparcieri che fa i suoi dischi, adesso sta per uscire, a settembre uscirà il 13° album, però nel cassetto ci sono delle canzoni che proporrò a dei miei colleghi, perché magari ritengo che, non so, un pezzo che ho scritto per me Certo, poteva essere meglio da una certo. donna, cioè io le Certo, scrivo certo. tutte nello stesso modo, no? Però una volta che sono finite le canzoni le ascolto e provo a immaginarmi se fatte da un'altra voce possono Se possono andare vestire bene. un'altra persona Sì, piuttosto che vestire... potrebbe essere, Ecco, sì, va altre bene. invece che magari decidono no, questa è proprio perfetta per me, e così sono state quelle che ho tenuto in modo anche un po' geloso, no, per me. Però poi non sono geloso, perché se scrivo una canzone che so che immagino che Giorgia la possa far esplodere ancora di più, È un successo ulteriore. è un successo ulteriore, È un modo in io- più per io estendere la esatto, tua io non anima so- artistica. esatto, un modo per vivere la musica a 360 gradi, perché è bella la carriera personale, ma è bello sapere di essere entrato un po' nella musica italiana anche attraverso Assolutamente questi sì, lavori d'autore. assolutamente. Ed è una cosa bellissima che noi apprezziamo e ve l'abbiamo voluta raccontare. Vogliamo chiudere, se sei d'accordo, con un aspetto un po' più differente, se vogliamo, da quello del palco, ma che comunque riguarda la musica, cioè questo effetto tuo artistico rivolto a questa dinamica, se non ho capito male, legata all'insegnamento, quindi anche di questa voglia, diciamo così, forma della cattolicità, dei valori cristiani. Beh, i valori Vogliamo cristiani, dire questa sicuramente, cosa anche? sicuramente. Che cioè, tipo di progetto è? Ma è un progetto dove sicuramente ci sono una marea di iniziative che sono anche legate alla Hope Music School, che è la scuola del Vaticano, perfetto. per quello che è la formazione di nuovi cantautori. Cioè, in un mondo dove si bada solo ai talent televisivi, all'immagine, al look, al ragazzo carino, Certo, alla fotografia di turno, alla no? fotografia di turno, noi cerchiamo dei ragazzi che invece hanno dentro qualcosa da dire, dei nuovi cantautori così, e facciamo dei corsi per loro, perché poi queste canzoni che loro partoriranno saranno piene di quei valori che possono far bene all'umanità. Perfetto, Non molto solo interessante. canzoni, non solo tormentoni estivi, ma Perfetto. una serie di cose un pochettino più profonde, e ci sono ancora tanti giovani e che però non hanno i canali, no? Perché È vero. E allora magari attraverso queste, quindi poi ci sono dei concorsi, Certo. però diversi Perfetto. da quello che è un po' la tendenza. Quindi il significato è anche quello di valorizzare l'aspetto poetico stesso Assolutamente. di quello che ognuno di noi ha. Sì, perché la all'interno. musica sta diventando proprio degli spot pubblicitari, le Certo, canzoni. quasi Canzoni una da sorta di- reel, canzoni infatti. da post, noi abbiamo Quasi, bisogno ancora di quasi, canzoni è vero. che per 4 minuti ci emozionano, e a volte dopo che le abbiamo ascoltate ci cambia pure il pensiero, È vero. e magari stiamo meglio. Sì, perché la musica è anche un riflesso di se stessi, quindi Certo, ti devi vedere deve essere una dall'altra cura, parte. deve essere, io tante canzoni mi hanno aiutato, no? Assolutamente sì. Ecco, e quindi vorrei che non finisca questa Assolutamente. tradizione con la mia generazione, ma che ci sia qualcuno dopo Gatto, dopo Ruggeri, Sì, sì, dopo Battisti, dopo tutti quelli che hanno fatto la musica in un certo modo, che possano essercene ancora, perché invece sto vedendo solamente fenomeni da social. È vero.
E noi siamo assolutamente d'accordo e ti ringraziamo per averci regalato anche questo spezzone così particolare di cultura un po' più diretta all'interno del cuore stesso delle persone, diretta all'aspetto Un artistico. aspetto artistico, poetico, come dicevi tu, assolutamente. culturale, cioè, la parte più nobile della musica. Non dobbiamo pensare che la musica sia solo popolarità, soldi, fama e Assolutamente, successo. assolutamente. E allora amici di Catalan TV, seguite questo tour sardo di Gatto Pancieri, restate ancora una volta legati a quello che è l'aspetto più importante dello stare davanti ad un concerto, che è quello di non solo godere della serata, ma di riflettervi voi stessi in ambito culturale e in ambito artistico. Un trade union con gli artisti di grande interesse culturale e di grande interesse artistico per la nostra Italia come Gatto Pancieri. Grazie Gatto. Grazie a te, grazie a te. Grazie Un ancora. saluto a tutti. Un saluto a tutti voi. Ciao. Che più freddo, chi su papiaretto di Cullezio.